Musica L'Oriente sfonda e tira, palo, gol, pareggia il Sassuolo L'Oriente si è inventato tutto lui ed è 1-1 Allora Non si è cambiato in altri gli idiotti, ma la parte del mondo è per la situazione Oh il trono Allora Oh Oh No L'Oriente si è importanti L'Oriente si è fondamentale Maorgett L'Oriente si è un Ibrahihim a Diol Alla prossima Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti